Qua è casa, non è casa, c'è il barchino. Daniele! Guarda che limite, c'è tra l'ora! Sto fumando fiori, sto fumando quella... Io ho sembrato una cosa. Mi ho un nome che voglio essere rispettato. Tu mi porti rispetto, io ti porto rispetto. O te basta correre? Asse sta lì sono. Grazie a tutti! Grazie a tutti!